VOX ISCHITANA PRESENTA LA MANCI NEGLE VOX ISCHITANA PRESENTA LA MANCI NEGLE VOX ISCHITANA PRESENTA LA MANCI NEGLE VOX ISCHITANA PRESENTA Le parole più belle sono quelle non dette, sono quelle urlate nel centro dell'anima. Le lacrime vere non vengono fuori, non bagno nel viso, ma stringo nel cuore. Il nostro amore è limpido, un cielo senza nuvole, l'acqua è la sua fonte, un bimbo appena nato, piangi forte senza lacrime. E vale in alto con la fantasia, apri il cuore e tu sei ancora mia, tutto ha senso, voglio viverti, leggerò quelle tue lacrime. Amore mio, bimimi, amore mio, astringimi. E ti perdi tra la gente, quella che non sa capire, sono maschere di sale, quelle che fan tanto male. E poi sogni di fuggire, di andare oltre il mare, dove il sogno e l'illusione, con le mani puoi toccare. Amore mio, cercami, nel sole del mattino, nei battiti di un fiore, tra le gocce di rugiada, nella musica del cuore. E vale in alto con la fantasia, apri il cuore e tu sei ancora mia, tutto ha senso, voglio viverti, leggerò quelle tue lacrime. Amore mio, vivimi, amore mio, abbracciami, amore mio, astringimi. Amore mio, vivimi, amore mio, astringimi. Amore mio, vivimi, amore mio, astringimi. Amore mio, vivimi, amore mio, astringimi. Bruno Mancini E' sempre, come sempre, cambia, se non adesso a morte. Alla viola nasce il pensiero e posso ancora muovermi, venirti accanto e senti la corteccia vecchia e inutile. Per sempre, di Roberta Panizza, in soliloquio d'orbite, ci cattura il nostro sole e vaghiamo nella profonda quiete del noi. Altri pianeti percorrono il grande cielo mascherato d'eterno e silenzioso. Ma noi disconosciamo il tempo intrecciando nel rotondo danzare le nostre aritmiche melodie. Polviscoli di solitudine, orfani di proprie gravità, ci superano accanto bisbigliando le loro scandalose profezie. Allora, Marina, la puoi accompagnare per la prima, ecco. Allora, Katia Massaro da Ischia, leggiamola la scheda. Vive e lavora nella bellissima isola di Ischia, fotografa, ecologista, viaggiatrice estrema, appassionata di delfini da sempre. Dal 1994 al 2000 ha viaggiato in Australia per osservare la vita dei famosi Tursiopi di Mokimia ed in Egitto, in Israele, a Eilat e ancora in Australia, al Dolphin Discovery Center di Bamburi per verificare l'efficienza della delfinoterapia in acque libere. Ad Ischia ha fondato l'associazione Delfis, un ente no profit per l'osservazione e la preservazione della fauna marina nel mare prospicente l'isola. Si dedica anche all'educazione ambientale, con tour organizzati e contatti con le scuole, oltre ad aver costituito a Villa Arbusto, l'acqua meno, il Museo del Delfino con una postazione per l'avvistamento dei cetacei in mare. Attualmente il presidente onorario dell'associazione Oceano Mare Delfis Onlus, nelle Maldive, ha costruito una casa di accoglienza che ospita una ventina di bambini abbandonati. In India e nelle Mauritius si occupa da anni di diversi istituti con bambini poverissimi, figli di genitori alcolizzati e affetti dall'AIDS. Non avendo figli ha adottato una bambina indiana di 9 anni. Per questo suo impegno, nel 2001, gli è stato conferito il premio Isola Verde 2001, indetto ogni anno dal quotidiano Il Golfo, per premiare gli isolani impegnati nel sociale. La rivista Ischia City l'ha definita una donna generosa e idealista. Nel 2003 viene premiata dal Comune di Ischia per l'impagabile attività di ricerca ed assistenza in favore dei delfini. Sempre nel 2003, la Fondazione Albero della Vita gli conferisce un attestato speciale per aver sostenuto i progetti d'amore della Fondazione Albero della Vita, a favore dell'infanzia disagiata. Nel 2009, la Regione Campania gli ha conferito il premio Domenico Rea. Katia Massaro, per il suo prezioso e stancabile contributo nella difesa della natura e dell'ambiente, intesi come patrimonio inalienabili dell'umanità. E' l'impremio all'opera svolta per il progresso sociale e culturale. Lugano, 25 settembre 2011. La Regione Campania gli ha fatto, chiamiamo il Dottor Mauro Ardullino. Grazie. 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 silenziose. Lì nella pesca è, sono goccia chiruggiale per lo stelo e per il vento. Un tempo, nel buio, nelle notti d'estate, avevo il seno più bello. La mano si alzava per incontrarti, i capelli profumavano di odore amaro, un po' per l'altro cielo, inoltre più vicino, come il mare. Poi al mattino, ecco, farfalla sopra un prato, rosso e puro, io sono goccia chiruggiale, io sono quella che non c'è. Lì nella pesca è, ancora il canto di qualche uccetto e qualche sera ancora viva, verrà il buio, avvolgente e vivace insieme a dischi di sordo. Fino al mattino crescerà tra le zone insieme all'erba e si baglierà nella rugiada amara, attraversando panoragni e confini. Si ergerà, non invitato. Vado, calpestando speranze sotto i piedi, restano fango e miserie. Vorrei mangiare ancora una volta il banco, così buono com'è quella sera. Ancora fai di me un candido ramo flessibile di me, sprenditamente, ma poi riposaci nel sale e nell'argilla e rinascere come il germoglio di quercia. Franco Calice, o re, come si può naufragare ancora gli occhi? Come si fa a vibrare al suono della tua voce? Come non si capisce che se tu arrivi io posso annegare in te? Forse dovrei tirare il re in barca e farmi portare nella corretta. Ma certo, non dovrei aspettarti nei sogni. Dove finisce il sentimento e comincia l'amore? Io ho sete di te, ma aberti potrebbe farmi male. Ma come può far male l'amore? Sì, vorrei. Vorrei innamorarmi ancora una volta, ma che dico? Cento volte. Vorrei finché l'ho fiato. Vorrei. Franco Calice, una lacrima. Un giorno ho conosciuto una lacrima. Era in occhi come i miei. Per un attimo ho navigato in lei. Io già la conoscevo, quella lacrima. Avrei voluto asciugarla o meglio conservarla, per poi regalartela insieme a mille sorrisi. Franco Calice, impotenza. Voglia di urlare, ma dalla gola solo silenzio. Piedi bagnati da piogge mediche. Vento che non mi pettina più. E solo che chiama altro solo, forza cercata, ma ormai finita in amme dolenti. Non ci sono più denti per ridere, né lacrime che fanno sangue. L'amore finito in troppi pensieri. Solo il silenzio, mio amico. E allora lo porto con me, in spiaggia, che guardo l'orizzonte. L'orizzonte di gabbiani che vanno in silenzi ormai eterni. Franco Calice, portoni chiusi. Portoni chiusi per gabbiani silenziose, come a scoraggiare il forestiero intruso. Scala che scendo per salire. E su di esse parlare musiche eterne. Ma sento il profumo di acqua di mare. La piazza che suona campana. Affacciare gli occhi di carcerieri con antichi segreti. Che si sussurrono di antichi amori fuori col sogno e dentro il peccato. Bugie mai svelate. E portate a letto con sé. Mai sognare che è dolce, com'è dolce questo sole. Ma mi sveglio. Apro gli occhi e vedo. Vedo figure antiche sedute sulla soglia. Che pensa all'amore che hanno bussato. Ma qui nessuno ha mai aperto la porta. Non si è evidenti. Idea obliqua. Sono scheggia di luce e l'aliante sui gialli crema. Non mi distingo. Ti scorro come il vento sopra il fosso. Ti sfioro e passo. E ci rispertono i fuori alzi della sera. Ore sottili. Lo sai. Per noi. Non è più alba. Sono tre anni. Tre. Che a te mi porto. Ma a chi non stanca il calo sopra il muro. Adesso il corpo. E giunco nel cammino. Non reggo più prove di carico. Mi piego impotente. Su di un fianco. Per te che io voglio mai sarò dea. O nì. Per te che io voglio mai sarò dea. O inigma raoko. Ma obliqua idea di tutto quanto. Per sua sostanza è fragile. E subito si spezza e perde forma. Visione scelerata. Ed io non lo replico. Ma insomma. Ischia. Fine di un'estate. Di fronte il mare. Calda la sabbia spesso infuogata dal costo. Laggiù il castello lagonesse sotto una distesa razzurra luce nuova. E mi riporta alla mente secoli di storia. A sera. Là sopra a Campagnano. Col verde attorno. E tanti amici insieme a festeggiare la fine dell'estate. Ormai alle porte. Sulla terrazza. Alla parete. L'occhio di un ramaro. Che mi guardava. Quasi per dispetto. Virginia Murro. Ti cerco in ogni centro e sei ovunque. Ti cerco in ogni centro e sei ovunque. Confuso all'immedia dei miei voli. Il tuo volto è sui muri del digiuno. Dipinto nelle scatte del tormento. Ti fermi nel pensiero. Ed una faglia sapra in quel profilo d'avventore. Vedo il tuo nome sopra i mani festi di un cuore ignorante visionario. Non è il cuore. È un pezzo d'ossidiane. E non impara che tu sei lusso da spendere in delirio in sottaciuti mercati di parole. Umberto Masetti. Senza essere visto. Come luce che per sempre lentamente si spegne nell'obbligo di occhi ciechi di un amore non voluto vedere di un messaggio lungo compreso perché scritto dentro un inaccettabile profondo. Come Marete si ritira e scopre intimità che si pensava di ignorare e di poter dipingere su un unico piano. Perché l'importanza nulla possiede. Chi sei ad altri vuole figurare. Hai supplicato il ginocchio. Hai pregato cantando. Hai tirato fuori le cose non dette. Io torno indietro. Vieni, ti porto a casa. Io torno indietro. Vieni, ti porto a casa. Vieni fuori sui miei mani. No, siamo pezzi. Siamo suoni che si ripetono. Bruno Marcini. Ah no. Bruno Marcini. Quel giorno avrai vent'anni e non vorrai più niente oltre. Oltre la mano della tua pallola di pezza che ti accompagni invisibile e muta. Invisibile e muta. dal primo chichi di chi, del primo gallo, dal primo spiumacciare, del primo canarino, dal primo spianito, della prima stella. Le stelle. Il gallo. Il canarino. Lasciatemi pensare a questo giorno. avrai l'età di una sorgente e il tuo futuro vorresti fosse fermo, fermo nel bacio, sulla guaccia dell'orsacchiotto bruno che ti avvicina, maestoso e fiero. Maestoso e fiero. Dal sapore di mille profondi graniti, dall'odore inebriante di tutte le radici, dal chiarore trasparente della purezza. Graniti. Radici. Purezza. Aiutami a capire questo giorno. Quel giorno sarò la luce di fianco, in alto, sopra e sotto. La babbola di pezza e l'orsacchiotto bruno di fianco, in alto, sopra e sotto. Le stelle. Il gallo. Il canarino. Sarò graniti e zombre. Radici e fiori. Sarò soltanto chiarore trasparente nel tuo sorriso. Avrai vent'anni e non vorrai più niente. avrai l'età di una sorgente. Roberta Valizza tra Capri e Sant'Angelo. Sorridi a queste onde antiche, l'eterna patria di Marinai senza paura. Tu che viaggi sempre ai vortici del nulla e non sai chi neve per la figlia. Le schiume d'arcobarini in certe scie di luminosa pace. Renuncia al guado e questo attimo di luce la non ti cede perché ti cerca un ricome in braccia. Bruno e cibi. Agli angoli degli occhi sotto pigrizi amiche prepara morte nostalgiche. Passa più parti lampo di tempo indietro indietro secoli e sempre come sempre. Cambia se non adesso a morte. Alla viola nasce il pensiero e posso ancora muovermi venirti accanto e senti la corteccia vecchia e inutile. Bruno Marcini l'inganno di Ignazia. Non so se quando avrai smesso il flamenco sul capitello di un fumido antico alzando gli occhi olè al simbolo vorrò sapere se e il nome che salirà compresso tra il tacco e il mito il nome forzerà bagnato tra cosce e il ritmo il nome il nome il nome mio al simbolo lenta sui fianchi la gomma ruota pavoneggiando la terra rossa e nera il sangue e la sfida prima in corrida lenta sui fianchi la fiamma e la fine saltata il nome mio al simbolo non voglio sapere se se l'attimo dopo braccia alzate orè si atterra in ginocchiata a capoghino Roberta Balezza sede d'estate nell'aria immobile di lenta attesa balena ruccicando un sogno lo esame ancora la macchina lenta cuspide un brusso di arcobalini accartocciati lascia che oggi piovano scomposti i desideri saprò bene i temporali dell'estate Roberta Balezza ho visto un giorno ho visto un giorno fiorire di dolore senza mani specchi di vergarelli in fiamma ho visto un giorno cadere segni zodiacali e mani tendere ai tre angoli i suoi raccobalini esplosi di felicità compresse ho visto un giorno tre pugnani fuori dal petto e tre sorrisi ma nel cassetto un sogno grazie